Venezia, poesia per bambini di Diego Valeri, 1928 C'è una città di questo mondo, ma così bella, ma così strana, che pare un gioco di fata morgana o una visione del cuor profondo. Avviluppata in un roseo velo, sta con sue chiese, palazzi e giardini, tutta sospesa tra due turchini, quello del mare e quello del cielo. Così mutevole, a vederla nelle mattine di sole bianco, splende d'un riso pallido e stanco, d'un chiuso lume come la perla. Ma nei tramonti rossi affocati, è un arca d'oro, ardente, raggiante, nave immensa, veleggiante, a lontani lidi incantati. Quando la luna alta, inergenta, torri snelle e cupole piene e serpeggia per cento vene d'acqua cupa e sonnolenta, non si può dir quel che la sia. Tanto è nuova, mirabile cosa, isola sacra, misteriosa, regno infinito di fantasia. Cosa di sogno, vaga e leggera, eppure porta mill'anni di storia e si corona della gloria d'una grande vita guerriera. BATERA, PARMAR, CHAMARCO!